E' contromano! E' contromano! E' pazzo! E' pazzo! E' pazzo! E' pazzo! E' pazzo! Contromano mamma mia! In via Novara contromano! E' pazzo! Sei contromano! Contromano in via Novara! Oh! Sei contromano ricoglito! Ma che video? Devevecchiacci! Contromano! Minchione sei contromano! E' pazzo! Avete il cervello che non funziona! Ma che giocano Peppe? Giocanosi qua! A questa curva qua! Minchia sono pazzo!